Eccoci, oggi parliamo di fotografia, di quelle belle, fotografia scattate in Friuli Venezia Giulia. E allora ho scelto una donna perché io ho un amico, sai, Paola Tognutti, io ho un amico che si chiama Gigi Gallone, Gigi, e fa belle foto, lo conosci? Lo conosco, Gigi. È Però invece ho stato, deciso, dopo mi dirai, e invece ho sì, sì. deciso di intervistare te perché fai delle belle foto, perché sei diventata fotografa e allora questa cosa qua mi ha incuriosito, no? Perché tante volte uno si domanda, ma uno nasce fotografo? Uno cosa deve fare? Deve andare a comprarsi una bella macchina fotografica e così le foto vengono belle? Oppure lo scopriremo oggi come hai fatto te, no? Perché hai una bella storia da raccontare, no? E poi ho visto che fai veramente tante belle foto. E allora, perché tu hai questo motto, tu decidi di uscire a fare le foto e poi vedremo anche perché qualcuno invece non fa questa cosa perché sono scelte, no? E vediamo appunto le diversità per dare qualche spunto anche a chi magari ci segue e vuole magari imparare a fare belle fotografie, magari le fa e non gli vengono belle, no? Oppure vorrebbe partecipare a un concorso e magari ha partecipato e non ha vinto, e allora bisogna capire quali sono questi trucchi, no? E come si fa, no? Poi vedremo magari anche se ci sono dei circoli fotografici in Friuli, se tu fai parte di qualche circolo fotografico, lo scopriremo assieme e scopriremo anche perché tu fai delle belle foto e da come è nata questa tua passione, no? Intanto dico che tu, comunque tu, non è la tua professione, no? Ma tu fai di professione, lavori in uno studio dentistico questa scoperta qua della fotografia l'hai avuta 7 anni fa, giusto? Più o meno sì, sì. Eh, perché l'hai avuta? Perché tu avendo un figlio, questo figlio ha deciso di fare un corso fotografico, era giovane, era ancora minorenne, quindi tu da brava mamma l'hai accompagnato, no? Però, però quando uno fa un corso, i corsi si lavora, perché anche questo scopriremo che non è così, uno prende la macchina e bisogna imparare a usare la macchina. Quindi tuo figlio stava lì 1 ora, 2 ore, dopo ci dirai quanto, no? A imparare a usare la macchina, a fare i corsi, gli assegnavano dei compiti da fare, magari anche in esterna, e tu lo seguivi e nel frattempo che lo aspettavi hai detto aspetta che imparo anch'io, no? E da lì è nata questa tua passione, no? Che vedremo se oggi vedremo un po' di tue foto, quindi oggi ti esponi al giudizio delle persone, vediamo quanti mi piace ci saranno, se piaceranno le tue foto. E così vedremo se diventerai presidente del circolo fotografico. No, tu sei già diventata presidente del ciclo fotografico, pensa tu, allora hai delle qualità. Sei diventata presidente nel 2018, ci racconterai perché, a Codroipo lo dico io, a Codroipo, no? Quindi vedremo qualche foto, vedremo anche la pagina di dove voi avete una pagina su Facebook. Vedremo in quanti siete, direi che comunque c'è un successo, c'è stato rifondato questo circolo che era storico e quindi hai tracciato una bella strada qua in Friuli, no? E vedremo quante macchine fotografiche hai, perché tu, da quello che so io, no, usi il cellulare e quindi usi la macchina fotografica. Vediamo, vediamo quante ne hai. Posso svelare io che ne hai forse 4. 2 tue e poi come fanno tutti, qualcosa bisogna anche farsi prestare, no? Esatto, esatto. Allora io adesso ti faccio vedere la mia macchina fotografica qua, la vedi?
Com'è? Ok, sì, ottimo. Questa, perché dietro alle mie possibilità ho preso questa, no? Perché poi io uso anche questa cosa qua, che fa anche video, ma poi scopriremo anche chi sei tu, cosa fai, perché scegli certe cose e d'altronde i numeri, la qualità delle foto ti danno ragione, quindi tu non usi sempre la macchina fotografica, usi certe macchine fotografiche e tu non usi la webcam, no? Cioè, tipo questa No. sulla bici, no? Allora, voglio sapere tutto di te a 360 gradi, vedremo tantissime belle foto, ma tantissime veramente, quindi ci saranno dei momenti in cui andremo avanti a rotazione per riuscire a vederle tutte. Ho scelto alcune foto all'inizio perché così vediamo un po' i vari momenti, i vari approcci in posti diversi, con luce diversa, no? Con posizioni diverse che bisogna fare e quindi scopriremo. Questo premetto non è un corso, ma scopriamo chi è Paola Tognutti e quindi voglio sapere chi è, come si approccia lei al mondo della fotografia. Voglio dire una cosa, che io adesso sto portando avanti un progetto che mi hanno chiesto di portare avanti un progetto, è stata Silvia Bonato presso Cittafiera dove vengono esposte delle foto mega, no? E quindi ci vuole la qualità. Allora, mi sono messo in gioco, lì ci sarà una mia foto, ci saranno altre foto e ci sarà anche una tua foto a breve, no? E quindi vedremo, scopriremo chi si merita questo titolo oppure se mi faranno togliere la mia perché comunque non è all'altezza, no? Voglio capire anche quando è una bella foto e si giudica una bella foto, e visto che tu comunque hai partecipato a dei concorsi, mi spiegherai questo trucco di come si partecipa ed è perché si vince, no? Perché tu sei stata premiata per una foto e dopo ci dirai che cosa, no? Allora, Paola Tognutti, chi sei? Allora, buonasera innanzitutto, buonasera a tutti e grazie Romano per questa serata, insomma. E chi sono? Io sono una cinquantenne che fino a qualche anno fa ha lavorato, cioè lavoro tuttora in uno studio dentistico, però facevo la mamma e facevo, insomma, lavoro e casa. E a un certo punto mio figlio mi dice che vorrebbe fare un corso di fotografia e io ho pensato che un ragazzino delle medie o insomma quasi alle superiori fosse una bella cosa, insomma, andasse incentivato, per cui ha fatto questo corso. Durante il corso gli venivano assegnate dei compiti da fare e io lo scorazzavo in giro a fare i compiti. Visto che mi annoiavo a star lì a guardare, ho cominciato col mio tablet a fare foto. Col tablet? Poi col tablet, inizialmente sì, con quello. Poi insomma ho pensato che potevo premiarmi con una piccola macchina fotografica e da lì insomma sono partita fino ad arrivare a quella che insomma ho adesso, che è un po' più buona di quella iniziale, ecco. Quindi possiamo dire che Sì. per iniziare va bene tutto, perché così se uno Sì, capisce se altro ha la che, certo. passione, e dopo ci sono dei passi successivi, quello di magari investire qualche soldino. Mi fai vedere la tua macchina? Ce l'hai lì la tua macchina? Ce l'hai la Sì, macchina lì? eccola. Ecco, questa è la mia Vediamo. bambina, è una Fuji XT4, insomma. La macchina fotografica è importante, ma di più è importante, sono gli obiettivi che sono importanti, poi dipende insomma da cosa vogliamo fare quando andiamo a fotografare, ognuno ha la sua vena. Ma per esempio io uso Nikon e penso che lo userò sempre, no? Tu hai scelto Fuji, ma
da certe caratteristiche che tu trovi, che ti trovi meglio, dalla qualità delle lenti, da che cosa? Cioè, da cosa, ma mi interessa sapere che scelta hai fatto tu, perché non Veramente la voglio scelta, parlare. sì, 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 la scelta iniziale non l'ho fatta io, mi sono affidata a mio figlio che è tecnologico Mm, e quindi gli ho detto, guarda, io voglio una macchina che pesi poco, che sia di buona qualità e che insomma abbia mercato, mm, nel senso che dopo sì, devo trovare obiettivi e tutto quello che ah, serve. E lui ha fatto una ricerca e mi ha detto: Guarda, mamma, secondo me questa va bene per te. E da lì, insomma, ho investito inizialmente su una più piccola di questa e poi adesso ultimamente ho preso la XT4, insomma. Sì. eh. Poi a seconda dei casi tu usi anche Ruby, quella di tuo figlio, e una che te la presta Sì, anche tuo zio, dicevi, sì. no? Mio Quindi zio, sì, sì, hai... sì, sì. Ho una macchina analogica di mio zio che mi Mm, presta perché al circolo faremo un corso di fotografia analogica per cui mm. insomma utilizzerò quella. Mm. Quindi l'analogica la usate per fare il corso o perché anche in certi momenti si usa anche quella? Cioè perché magari certe foto, anzi ti faccio un'altra domanda prima che mi interessa questa cosa qua, no? Cioè perché so che ognuno ha il suo modo di fare, no? Io per esempio quando vado in giro, sono sempre in giro, amo lo sport, faccio sport e quindi vado sempre in giro e il tempo è quello che è, però è una mia passione e trovo il tempo per fermarmi, per scattare. A volte torno indietro, anche se poi perdo tempo in quello che sto facendo, però io faccio così, no? So che in chi invece, altre persone invece, fotografi anche che lo fanno da sempre, invece hanno un altro modo, un altro approccio, no? Vanno in quel giorno, a quell'ora, perché sanno che in quel posto si apre, si schiude quel fiore, perché sapete che, no, che i fiori anche di giorno si aprono, di notte si chiudono, alcuni in certi orari, alcuni in certe stagioni, e quindi ha questo approccio. Ma tu come ti approcci? E dopo mi parli anche di quella domanda di prima. Mm. Allora, io esco a fotografare, decido oggi ho una giornata libera, prendo tutta la mia attrezzatura e parto. Quello che capita, capita. Certo, se devo andare a fare le Mm, orchidee, so che devo andare presto la mattina o insomma verso la luce del tramonto, no? Verso la sera perché il sole diretto sui fiori ovviamente li brucia, ecco, in termine fotografico. ecco. E ecco, e allora Ecco, è distinguiamo preferibile andare. anche, Ecco. chiaramente anche l'importanza di fare un corso è importante perché certe cose le impari, no? Le impari con la teoria, poi ci vai, devi avere anche un affiancamento, capire il momento, no? Quindi non Sì, è che certo. certe foto di qualità conta anche molto il saper fare, no? Quindi Mm. si diventa anche fotografi, no? Eh beh, certo, l'esperienza è Eh. indiscutibile. Guardi un po' quello che fanno gli altri, impari e continui ad imparare perché mentre percorri questo percorso impari, insomma, di continuo. Mm. C'è sempre Voglio ricordare qualcosa che, che. no, volevo ricordare, scusa, che se chi ci segue, visto che vedo che ci sono tante persone che ci seguono e hanno già messo anche qualche cuoricino, tu lo scoprirai dopo chi è, e quindi apprezzano, e senza vedere le foto, pensa tu, quando vedranno le foto, che adesso metterò qualche foto, no, volevo dire che se qualcuno vuole fare anche nei commenti, fare anche qualche domanda, siamo qua anche per rispondere. Se non rispondiamo oggi, risponderemo anche successivamente, perché comunque questa intervista rimane online per sempre, no? Quindi
Quindi approfittate perché la Paola Tognuti è veramente brava e conosce molto bene le cose e non è presidente per caso, ma è una persona veramente che si sta bene assieme a lei e si imparano tante cose e soprattutto a fare belle foto. Quindi se vi piacciono le foto che vedrete tra poco, ecco, vai, continua, scusa se ti ho interrotto. No, aspetta, dove ero rimasta? Ah sì, che si esce e si va, insomma, poi dipende da cosa vuoi andare a fotografare. Ecco, Da e cosa si vuoi sdraia andare così. a fotografare. Anche per i fiori sì, ci si può sdraiare così. Già, già. Ecco, chissà cosa fotografavi qua, eh? Lì fotografavo dei narcisi, ero sul Vallinis, se non ricordo Mm. male, ero sul Monte Vallinis l'anno scorso, appena riaperto, proprio la prima giornata di riapertura dopo il lungo lockdown che abbiamo vissuto. Con Ah, delle amiche e siamo io, andate al Vallinis, sì. e io che pensavo che eri tu il narciso qua che volevi farti beccare. Sì, sì. Allora, dopo vedremo anche il Eccoli, ciclo questa è fotografico la che... foto. Questa è la foto siete nostra. qua, Eccoli, siete un sì. bel gruppo, eh? Sì, Mm. una quarantina di soci attualmente, nonostante non ci possiamo riunire, comunque continuano ad avere fiducia nel gruppo e quindi hanno rinnovato la quota associativa Mm. anche per quest'anno sulla fiducia proprio. È un bel gruppo davvero, molto affiatato, abbiamo fatto delle belle cose insieme finché abbiamo potuto, abbiamo continuato anche adesso, Mm. anche se eravamo chiusi, ma insomma abbiamo messo in piedi comunque una mostra, ecco. Ognuno a casa sua ha partecipato e siamo Ah. riusciti a fare. Sì. Facciamo una cosa che tu non Mm. sai, così te la propongo, vediamo. Allora, voi fate una mostra fra quelli che sono iscritti, no? Però, siccome ci si può ancora iscrivere, no, al vostro circolo, è Mm. aperta anche chi si iscrive, no? Mm. Quindi ognuno propone una foto, voi scegliete quella che, non so, fate voi una giuria, scegliete quella che merita e quella avrà un'intervista con me, che quindi faremo vedere anche le altre foto, magari in un'intervista, magari che ci sarai anche tu e così magari ne commentiamo e ne parliamo, no? Va Ok? bene, credo che sia fattibile. Così, se uno vuole iscriversi al circolo, come fa? Niente, basta che mandi una mail, c'è sulla pagina del circolo, c'è la mail e chiede di essere iscritto, poi gli vengono, sì, Mm. vengono mandati tutti i dati per poter diventare effettivamente un socio del circolo. Eh. Sì. Allora, vediamo un attimo anche la pagina subito, no? Quindi uno Sì, può cercare te, Paolo Tognuti, che sì. vede te sul tuo profilo, ma chiaramente questa qua è anche il gruppo che si chiama Circolo Fotografico Codro e Pesi, di cui tu sei presidente, ma diciamo Mm. che l'attuale gruppo alla fine l'hai costruito te, no? Anche dal punto di vista dei rapporti umani. Fate corsi anche, sì? Allora, noi sì, ovviamente in tempi diversi da questo abbiamo fatto corsi, diversi corsi base, abbiamo fatto corso macro, abbiamo fatto uscite, abbiamo partecipato a delle mostre, abbiamo invitato dei fotografi per delle serate, insomma sì, è una bella vita, è un bel circolo attivo in altri momenti. In questo momento purtroppo è un po' più tranquillo, ecco, come... Mhm. Ecco, dimmi. Sì, sì, no, dicevo, l'ultima uscita che abbiamo fatto di gruppo è stata l'anno scorso a luglio, se non sbaglio, che siamo andati a Venezia in notturna, quindi un bel giretto, è stato molto emozionante, bellissima Venezia di notte, insomma, speriamo di poter Ah. ripetere. eh,
e questa è stata una delle uscite. Poi insomma abbiamo fatto tante cose. Come ripeto, è un circolo attivo. Sì, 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 Attivo, sì. sì. Adesso sì. Ecco, no, adesso faccio vedere un po' di foto che Mm. ho scelto alcune all'inizio, quindi queste qua come sono? Queste qui Fatte da sono, lontano. queste sono fatte con il teleobiettivo che hai visto prima, ero distesa Mm, e questo è il risultato di quella posa, di quello mhm. sdraio. Mm. Ecco, con il Sì, quindi teleobiettivo puoi fare queste, sì. ma appunto questa qua devi essere appunto sdraiata per essere praticamente alla stessa altezza del fiore e ti posizioni da lontano per avere anche un'inclinazione della luce. Allora, dipende dall'obiettivo che hai. In questo caso avevo un teleobiettivo perché non avevo portato via l'obiettivo macro, perché nello zaino di montagna devi scegliere cosa mettere dentro. E quindi quel giorno lì avevo scelto di portare il grandangolo, ho scelto l'obiettivo, quello normale, quello che tengo su sempre, quello che va bene quasi Mm, dappertutto, e avevo portato via il tele. Il macro non l'avevo portato perché non mi aspettavo di trovare fiori. In realtà poi li ho eh, trovati e per cui per fare quella foto lì puoi utilizzare anche il teleobiettivo. Solitamente per fare foto di fiori utilizzo un obiettivo macro, ma in quel caso lì ho usato mm. quello. Ecco. Mm. Ecco, questi Quindi è sono una dei scoperta, cioè crocus. tu Sì. parti e quello che Quello arriva, che arriva, no? trovo, trovo. Ah, sì, sì, guarda, ho sempre trovato qualcosa di fotografabile, sempre. Succede sempre qualcosa, è il tuo motto. Mm. Sì, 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 Bella succede questa con i sempre qualcosa. crocus, eh? Questa qua Sì. però è il momento, arrivano tra poco, no? Sono già No, arrivati. no, sono già stati, sono già stati. Sono i primi fiori che escono proprio, Ah. annunciano la primavera. Ci sono dei tappeti infiniti in Friuli di crocus, veramente sono bellissimi, sì, Quindi è una rotazione, no? Quindi la sì. colza, adesso il La giallo colza è colza, adesso, sì. ecco, Adesso quindi c'è sai la già tu colza. cosa succederà tra un mese. Eh, Tra un mese girasoli. Tra un Ecco, una mese scaletta girasoli. allora. Certo, girasoli. Mm. Adesso anche papaveri. Eh. Mm, Ecco, questa è un'alba che abbiamo fatto a Montenars, lì, sopra Montenars, mm, al Duc de Creux si chiama, perché facciamo anche delle escursioni all'alba, quando era possibile farle, e al tramonto, insomma, sono delle situazioni molto belle e a me mm. piace fotografare queste situazioni. Questa era un'alba, appunto, d'inverno, forse periodo di Natale, se non ricordo male. Mm. Mhm. Sì. Questo qua è il nostro Friuli, no? Tu fai Sì. foto solo in Friuli, prevalentemente, a parte le Allora, uscite che fate. mm. Sì, sì, prevalentemente in Friuli. Questa è sul, sullo Johannes, è il Johannes, famoso, bello Johannes, sì, eh? è bellissimo, bellissimo. Fatto sia all'alba che al tramonto è sempre bello. Mm. Questa è Ecco, un'alba. Mm. lo Johannes è più o meno dell'altezza, boh, più basso del Mataiur, no? Però Mm. hai una vista altrettanto e anche da altri punti di vista vedi il Friuli Venezia Giulia, quindi sia la pianura che tutte le prealpi, no? E quindi fino al mare, ed è una montagna molto che si presta per queste foto belle, Sì, no? sì, davvero, davvero. Infatti E abbiamo poi fatto anche più di un'escursione. Mm. È anche più facile arrivarci, no? Del Mataiur si sta meno. Eh sì, è più facile arrivare sullo Jonas perché arrivi quasi, sì, hai poca strada da fare a piedi. Considera che noi portiamo via veramente tanti chili sulle Mm, spalle, per cui dobbiamo scegliere, eh, sì, dobbiamo scegliere le mete, ecco, quando andiamo per fotografare, quando andiamo per camminare, invece
Nello zaino metti un po' di tutto. Sì, metti molto meno attrezzatura fotografica. Ah, sì, sì, sì. Quindi ti organizzi a seconda dell'uscita, no? Adesso Esatto. voglio fare vedere, ho scelto alcune foto qua all'inizio per far vedere la differenza, no? Quindi la posizione, no? Abbiamo visto il fiore, poi i crocus, no? Sui crocus hai usato un macro tu o... Allora, quella foto lì credo di no. Quella foto lì forse Mm, ho usato il tele oppure forse un 35 mm, forse addirittura. Adesso mm, questa qui mi sfugge come l'ho fatta, però no, non eh. credo no, col macro no. Macro fa altro. Eh, Adesso invece Macro voglio fa far dettagli. vedere, Mm. sì, voglio far vedere una foto, ma è molto bella perché io ad esempio penso che siano i Krampus, ai Krampus Sì. ne ho fatte di foto perché è un momento Mm. particolare, però qua hai creato, diciamo, come se fosse un quadro, no? Mm, Questo, mm, mm. no? Sì, anche questa è una bellissima esperienza. Eravamo a Rutte Piccolo, siamo usciti con un gruppo del circolo ed è stata veramente molto emozionante questa serata. Poi, e queste le ho fatte tutte con il tele, quello che hai visto prima, Mm. e quindi sì, Qua siamo dalla fatte notte con... al giorno, Questo è... Sì. è particolare perché non si capisce dove finisce il mare e il cielo, no? È tutto uno. È il lago questo, il lago di Ah, Barcis. che potrebbe essere anche ribaltata. Ah, beh, sì, volendo sì. Sì, sì. Sì, Ma questa è una delle... vai a cercare anche le foto speculari, così vai a cercare tu anche quei momenti, Sì, dici, oppure vedi che è il momento e decidi di fare sul momento qualcosa che dici questa qua poi mi serve per un concorso. allora guarda, Romano, questa foto in particolare è uscita per caso, perché io e una mia amica stavamo andando in Veneto per una camminata da fare al lago Federa, se non ricordo male. Siamo passate di lì, ho buttato l'occhio e ho detto, Doris, c'è una roba da fotografare qua. Abbiamo girato la macchina, siamo tornati indietro e abbiamo trovato questa situazione che era veramente surreale, questa barca in mezzo alla nebbia, insomma, bella, bella. E ci siamo fermate lì un bel po', insomma, a fotografare questa barchetta che Quindi, c'è. Sì. quindi chi è con te deve avere anche la pazienza di dire adesso bisogna fermarsi, magari stai lì Eh, 10 minuti. sì. Quanto Questo è stai qui? vero. Cioè, è frutto dell'esperienza il fatto di essere veloci nel fare una foto o chiaramente conoscenza della macchina oppure poi ci vogliono magari cioè comunque ci vuole un po' di tempo perché devi prepararti un po' un attimino, capire, vedere, provare, cioè ne scatti un poche oppure vai, sai già che dici una, due e via perché hai visto che è fatta. Allora, dipende dal momento, dipende dal soggetto, dipende da tante cose. Allora, ci sono volte che io esco a fotografare da sola, magari parto alle 7 di mattina e poi guardo l'orologio e sono le 2 del pomeriggio e non lo so dove sono finite le ore in mezzo, giuro. Eh. Ci sono dei momenti che dico, ma è impossibile che sia passato tutto sto tempo, eppure è così, perché veramente mi concentro talmente tanto sui particolari, sui soggetti, poi provo, cambio, giro intorno al soggetto e quindi le ore passano. Altre volte che insomma non è necessario, magari se sei in compagnia, dipende dalla compagnia, se Mm. sei in una compagnia di persone che camminano, ovviamente non puoi far aspettare tutta la comitiva. Se invece hai Sì. una compagnia di persone che vanno per fotografare, ognuno sa che cioè, ci vuole il tempo che ci vuole. Magari sì,
chiaro, devi cogliere l'attimo se hai un tramonto, se hai un'alba, se hai un paesaggio puoi anche stare lì un po' di tempo in più. Mm. Però ti Eh, faccio un'altra domanda che spesso mi capita, magari dico, sai che adesso boh, si usano i selfie, no? Ma può capitare se dici, boh, chiedi a qualcuno di fare, no? E ti dicono, mm, ne ho fatte 4-5, no? Sì, ho capito, ma se tutte 4-5 sono brutte, capito? Io invece non sono così, cioè io quando io scatto al limite due, mm, però una di quelle due è perfetta e so già che dopo una la cancello e così. Cioè, mm, invece c'è chi invece, ma anche fotografi, che ne fanno mm, anche 10, poi arrivano a casa e scelgono per mm. esclusione così. Questa qua cioè, è una tecnica oppure è soggettivo o come tu, come fai? Allora, secondo me dipende tutto dall'esperienza che hai, no? E io Mm. inizialmente scattavo un sacco di foto, tantissime, poi arrivavi a casa, avevi un lavorone da fare perché dovevi passarle tutte e scartare quelle che non erano buone, poi ce n'erano di simili e quindi non sapevi bene quale scegliere, insomma, è un Mm. lavoro anche dopo veramente importante, Post-produzione, no? impegnativo. Esatto, boh, la post-produzione è un altro passaggio. È proprio Ah, ecco. è proprio Sì, una sì. questione di scelta, no, delle foto e lì devi diventare bravo a non farne troppe perché dopo sai che a casa hai tanto tanto Sì. lavoro. Cioè, magari tu dici Sì, anticipo, sto un minuto in po' prima, però dopo ho mm, meno lavoro da quel punto di vista, sì, perché esatto, alla esatto. fine No, quelle cose adesso le vedi già, no? Cioè, una mm, foto comunque si vede se è bella, no? Lo vedi subito, non sì, è che sì, devi star sì, lì. sì, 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 la vedi subito, Eh. magari hai delle situazioni diverse, ne scatti diverse, perché poi a casa decidi qual è la situazione che ti piace di più, no? Ma anch'io veramente ho dimezzato, ma di tanto le foto che facevo una volta. Sempre meno ne faccio, sempre meno e scelgo con cura il soggetto, scelgo con cura il momento, insomma ne porto a casa molte di meno di quelle che portavo una volta. Perché poi c'è il lavoro di post-produzione, appunto, no? Di Mm. sviluppo, chiamiamo così, perché Sì. sviluppiamo anche noi le foto come le facevano una volta chi scattava con la pellicola, insomma. Esatto, Sì. esatto. Allora, adesso facciamo vedere un'altra foto qua, questa qua non è in Friuli Venezia Giulia, No. vediamo dov'è. Mm. Le tre cime di Lavaredo, sì. Qui ero Ah, andata via una giornata insieme con una mia amica. Siamo partite presto, presto la mattina e volevamo fare tutto il giro. In realtà ci siamo messi a fotografare e siamo arrivate fino al rifugio Locatelli, si chiama? Non mi ricordo. sì. Però questo Ecco. scatto, guarda che io sono Mm. stato e ho fatto foto anch'io da quella posizione lì, però questo è particolare, no? Perché comunque in quelle rocce vuol dire che, cioè, sei stata fortunata oppure sei brava? A parte poi adesso qua si coglie anche il sole, che è anche quello una bella È un scelta, ecco. elemento, sì, sì. Sì. E no, beh, qui mi sono arrampicata su c'era una piccola caverna e quindi niente, ho voluto vedere le tre cime da quel punto di vista e casualità c'era il sole e ho cercato, perché non è facile far venire fuori la stellina, e ho cercato il punto giusto per avere questo scatto. Ecco. Mhm. Ah, ecco, quindi qua c'è anche la classe che viene fuori, che emerge. Allora, qua c'è invece è un controluce, come si dice? Così diciamo anche Sì, qualche termine, se no. sì, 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 questo è un controluce fatto con un obiettivo macro e anche qui ero andata per fare tutto altro e in realtà poi non ho trovato quello che cercavo
E stava Mm. calando il sole e ho visto questo soffione, solo che insomma ero immersa fino alle ginocchia nell'acqua, ecco, perché lì è un punto, ero a Flambro qua nel biotopo e quindi c'era parecchia acqua. E Mhm. niente, per avere il sole giusto lì, lì dovevo stare e ho fatto sta foto. Ecco, Ecco. che poi forse anche la foto di copertina, cioè che eri in quel posto nella foto copertina. La foto copertina, quella che hai mostrato prima? Sì. Eh, Mm. no, Boh, là ve lo vedrete. ero, sì, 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 eri da un'altra parte. E qua dove eri? Che... all'isola della qui, Cona? sì, qui ero all'Isola della Cona e così, insomma, mi è capitato di beccare i cavalli proprio lì e Mm. quindi Qua ci sono i Camarda, quelli bianchi, sì, bellissimi, eh? bellissimi, bellissimi, veramente belli. Sì, Mm. è molto bella quell'isola lì. Mm. Qua dove sei? Dove sono? Lignano, sono corsa perché c'era veramente brutto tempo, per cui immaginavo di trovare il mare in tempesta e insomma è questa situazione. Le nuvole così grigie, questo tempo Ah, però brutto, qua, però sì. vedi, sei andata e anche colorato il pontile. Beh, no, era così perché bagnato fa questo effetto, insomma. Ah, No, no, non ho colorato il bello. pontile. Sì, sì, era così. Ah, vedi, quindi sono effetti che capitano in quel momento lì, cioè quando il mare è in burrasca, ma anche cioè E tu le- hai scelto anche l'orario qua giusto per andarci. Ma io lì avevo, no, non ho scelto l'orario, sì, quel giorno lì c'era brutto tempo, veniva su veramente, c'era stato brutto tempo anche i giorni precedenti, per cui ho deciso, no, adesso vado a vedere se il mare è in burrasca, voglio fare una foto al mare in burrasca. Poi Mm. da lì, sono andata al faro, ho fatto tutto il giro di Lignano. Se hai fatto Questa più foto, stazione sì, no? sì, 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 certo. Mm. Ecco, qua invece Eh, sottobosco. questo è il mio posto, questo è veramente il mio posto del cuore, del Parco delle Risorgive di Codroipo, casa Ah, mia, e qui era una mattina, presto presto, e sono entrata perché questo è proprio quasi all'ingresso, questi alberi si trovano lì quasi all'ingresso del parco e stava filtrando questa luce ed è stato un momento veramente stupendo, stupendo. E lì ero andata per fotografare, quindi sono stata ripagata con questo effetto. Eh sì, bella molto foto, sì, emozionante. bella Mm, veramente. sì, Anche questa è bella, se posso dire. sì, grazie. Questa è sempre a Codroipo, nei Pioppetti, perché noi dietro nel comune, dietro Villa Manin, c'è tutto un territorio di Pioppetti. Sono veramente, a me piace anche andare a camminare là, è molto bello camminare in mezzo ai Pioppetti. E c'è questa situazione, sì, ho trovato questa situazione, c'è tanta acqua anche là. Questa sì, l'ho fatta recentemente, credo, Ah, quest'inverno. Eccola. eccoti qua. E Eccola quindi qui. anche anche l'abbigliamento è importante, perché chiaramente Oh, se tu devi, come dicevi, devi andare in acqua per essere in una posizione corretta, devi anche, cioè il fotografo ha un suo abbigliamento, no? Come chi va in bici, deve vestirsi in una certa maniera, deve avere il casco e il fotografo deve, no? sì, altro che. Allora, ti dirò che io ho anche gli stivali da pescatore, quelli, quelli alti fino alla vita, Eh, e quindi in certe occasioni li ho indossati sì, per poter entrare in acqua e fare la foto dell'acqua. In questo caso qua no, non servivano.
Qui ho scavalcato un po', mi sono arrampicata sull'albero e mi sono seduta in mezzo all'arzino. Ecco, qua eravamo una gita con 3-4 componenti del circolo, abbiamo deciso di andare alle cascate dell'Arzino quest'inverno, faceva parecchio freddo, però abbiamo trovato anche lì una bella situazione. Ma hai un vetro davanti? Per cosa serve? Sì. Serve perché ci sono delle situazioni in cui il cielo è tanto chiaro e lo sfondo è troppo scuro, per cui si mette questa lastra che è graduata, diciamo così, ha una parte scura sopra e una parte più chiara sotto, in modo da poter scurire un pochino il cielo e poter avere un'esposizione, diciamo, un po' più corretta, ecco, Ma scusa, per poter fare i paesaggi. ma se hai davanti un animale, no? Se hai davanti il sole o la luna, cioè quelli lì non è che stanno a aspettare che tu vai nella borsa e dici ah mi serve questo, cioè come si fa? Come si fa? No, in quel caso ovviamente devi fare con quello che hai in quel momento, devi essere tu veloce a prendere, sì, l'animale è un'altra cosa. Questa Oppure foto qua non è chi è mia. stato, Sì, chi sì. chi è stato veloce a fotografare? Non sei tu. No, sono io, ma la foto me l'hanno fatta Ah, vabbè. ovviamente, sì. Però vedi, qualcuno è stato più veloce di te a fotografarti, vabbè, quello volevo dire, no? Sì. Vedi il carpe diem. Il carpe diem. Dove- eh, Qui eravamo sullo Jonas, sempre quella mattina all'alba, eh, quella che abbiamo visto prima, e lì mi ero incantata proprio a vedere lo eh. spettacolo. Ah, Succede era sì che veramente vai bello. e ti fermi a osservare e non fotografi, e ci sono altri che ti fotografano. Capita, è capitato recentemente che siamo andati sul monte Neddis, e siamo saliti con la nebbia sulla neve, siamo arrivati in cima che c'era una roba meravigliosa e niente, mi sono incantata e non ho fotografato e quindi ho perso l'attimo e poi si è tutto coperto e quindi niente, ce l'ho fotografato in testa e basta. Eh. Però Do- capita, sì. che foto sono queste? Allora, questa è la famosa macchina di cui ti parlavo prima che mi ha prestato lo zio, che è una macchina analogica, cioè col rullino di quelle di una volta. Quella macchina lì ha scattato tutte le mie foto da piccola. Quella lì sono io, in tutte le pose, alcune pose, insomma, Vedi che mi scattò che lo zio, vediamo, quindi... ah. vediamo, ecco dove c'è anche la passione, no? Nel sangue, Probabilmente sì. Ecco. eh? Sì. Eh, chi è? Chi è? Chi è? Qua siamo sul Monte Piana. Ecco, sì. Ah, ma tu sei allora una fotografa che si fa fotografare anche, perché sai che c'è chi... no. Raramente ti dico perché non mi vedo mai nelle foto, a parte che nelle mie foto ci sono pochi elementi umani. Se fai caso, Sì. io l'uomo non lo fotografo mai. Mm. E quindi anche io non mi vedo mai nelle foto, non mi sono mai Il, vista so- bene. il- il sole sì, però qua. Sole sì, il sole l'ho beccato, ho cercato di beccarlo esattamente dentro eh, lì dove c'era la La campana, insomma. campana. Sì. Ma Sì. ascolta, ma allora è vero che la foto va fatta mai, cioè il cuore della fotografia, il cuore dello scatto è sempre sui tre quarti, ma non è mai al centro, giusto? Se fosse un cerchio. Insomma, devi dividere, no? La Sì. foto, ci Ma, sono i terzi così chiamati, e quindi ci ma per sono. esigenze di chi? Di chi guarda o... Ma perché chi ha studiato prima di me ritiene che se il soggetto cade nel terzo
è più immediato da vedere. Ed è vero, se tu guardi le foto, sì. effettivamente puoi scostarti un po' da quelle che sono le regole, diciamo così. Ah. Però sì, se ci sono un motivo c'è, ecco, Ma effettivamente. tanto per chiarirci, cioè, se noi facciamo un selfie, anche nel selfie la posizione che io devo avere, quindi non è al centro, ma devo un po' spostarmi, no? E questo è il Al selfie non concetto. so perché io no, sui selfie, guarda, sono ripetente, non, non ci siamo. Qua è una Questa è, panoramica. sì, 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 questa è una foto che è arrivata in finale ai borghi più belli d'Italia, della sezione Friuli Venezia Giulia, è Fagagna. Mhm. Niente, è una situazione, un tramonto era questo, solo che c'era nebbia e quindi si è creato questo effetto. Sì, Mhm. questa era, Par- sì, è stata premiata, Particolare. premiata. Mm. Questa l'abbiamo già vista. Qua invece siete presso la sede, no? Qui no, siamo all'azienda Terrin a Mhm. Bugnins che ci ospita per delle serate del circolo. Dio santo. Ma si mangia e si beve, anche, si Ah, lì festeggia. sì, lì sì, veramente. Guarda, abbiamo avuto grande Qua ospitalità da quella famiglia. salutiamo le tue amiche qua, cosa dici? Sì. Dio santo, sì. Belle uscite. Ci divertiamo. Bella Anche questa, eh? Ma questo, è sì, un sì. caso, cioè è venuta male e poi... No, no, questa siamo andati a fare una notturna sul lago di Mon, quindi Ascolta, qua intanto ringraziamo Walter Lavaroni che ha fatto questa foto, perché se no tu non le sì. fai, non fai selfie. Qua cos'è? Allora, questo è una scrittrice di Codroipo, si chiama Pierina Gallina, è bravissima. Lei è stata maestra d'asilo per tanti anni e poi adesso scrive libri bellissimi. Mm. Questo in particolare è un libro sui nonni, che vi consiglio veramente di leggere perché è bellissimo. E adesso ha fatto un altro libro che uscirà proprio in questi giorni, Mm. perché questa donna stupenda, durante il lockdown, ha fatto una cosa meravigliosa, nel senso che ogni sera alle 20:26 lei mandava una fiaba registrata, inventata da lei, a tutti quelli che volevano ascoltarla. Adesso, e quindi in 2 mesi ha mandato un bel po' di favole ogni sera. Queste favole E adesso poi, sono diventate un libro che ecco, uscirà in questi giorni. allora magari tu chiedi se è d'accordo che la intervistiamo e Papa, faremo altre 2 puntate. certo, No, perché sai che certo. comunque interviste d'autore in primis è nata, questo è un mio format, l'ho inventato io perché ho iniziato a intervistare appunto chi presentava un libro, Mm. tipo mh, lo scrittore friulano Maurensic, no? O altri scrittori che comunque hanno presentato il libro, no? Lo facevo anche offline, no? Adesso si fa online, visto che Online. comunque non riusciamo fin quando non saremo gialli, ormai si spera prossima settimana, no? Mm. Dovremmo essere gialli, quindi ci potrà spostare, no? Però prima comunque le video interviste comunque le facevo, no? Io non faccio solo la natura. Mm. Poi io faccio video, invece tu so che non fai video, fai solo foto, no? Solo foto, sì. Sì, Mm. video veramente poco. Eh, Questa è il tagliamento, il tiliment. Io Teliment. ce l'ho, sì, sì, In ce l'ho friulano. in friulano, no? Lo uso Mm. spesso il friulano. Ecco, quindi quando voi andate sul profilo di Paola Tognutti, vedrete tantissime foto che posta
spesso, e quindi anche ci mette i commenti o la spiegazione. Mm. Adesso andiamo più veloci, quindi vediamo se Sì, hai la sì. mente veloce, dove Bordaglia, siamo qua? Bordaglia. Bordaglia è una cosa meravigliosa, un Eh, laghetto Pera, sempre lì questo, su. bellissimo. Dov'è questo che Sì. è? Questo se tu parti da Pierrebec, scusa, per salire per fare l'anello, diciamo così, e arrivare al lago di Bordaglia, passi per il laghetto Pera, poi fai il passo Giramondo e scendi giù al lago di Bordaglia. Noi siamo Bene. saliti alla fine di ottobre, Tiliment, Mm. Tagliamento perché, ma perché si tagliamento. dice tiliment? È la Non so, tradizione? friulano. Cascate, questo è l'Ardino, sì. Questo qua hai usato un filtro qua, un tocco, no? No, questo ho usato, sì, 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 un filtro per poter per tenere un tempo lungo che faccia questo effetto. Sì. Ma, ma perché usi queste? Adesso domanda, no? Mm, Perché la foto è bella, no? Ovviamente, mm, ma non è naturale, no? mm, mm. Cioè, Ma è allora, sì. che senso ha fare questo? Il senso, no? Allora, è una questione di gusto, prima di tutto. A me piace l'effetto setta sull'acqua. Mm, E basta, insomma, è tutto qua. Poi uno può tenere l'acqua al suo movimento o può tenere dei tempi più lunghi ed ottieni questi mm. effetti. Mm. Ma quindi questo qua non si può fare col cellulare, no? Smartphone. Direi di no. Direi di no. Questi effetti no. Bordaglia, sempre lo stesso giorno. Mm. Le tre cime Trecine di Lavaredo, questa l'abbiamo da fatta, sì, un altro sì, posto. sì, dove dovevamo mettere giù la tenda, non proprio lì, ma quindi è scoppiato il Mm. tramonto e ci siamo fermati a fare la foto al tramonto prima di andare a montare la tenda. Ma scusa, ma tu lo zoom, quanto ce l'hai lungo? Allora, Decidi tu? io 300? no, no, 200, 55-200 come tele, Mm. sì, Perché? 200 È mm. sufficiente? O perché non vai, dopo ti avvicini Mm, tu? Ma perché per teleobiettivi più lunghi, insomma, devi avere. Io non faccio foto che necessitano di obiettivi più lunghi, e quindi mi basta così. Ecco, anche perché per Ma, portare altri generi di obiettivi, insomma, sono altri costi, insomma, mm, è tutto legato un po'. Eh. sì, sì. Qua? Dove sei? Questa Non sembra Castelluccio di Norcia. Castelluccio di un Norcia, sì. pittore che Sì, ha dipinto il quadro. sì, sì, sì. Eccoli qua, guarda che qua, sono lì che ti aspettano, eh. Guarda che meraviglia. Questi veramente io adoro. Caprioli sono stupendi, stupendi. Guarda qua che famiglia. Eh? Questa è Mm. fortuna. Sì. Ah sì? Cioè, Mm. praticamente dopo un po' sono scappati. Ah, sì, sì, non è che stanno lì, loro ti sentono subito, eh. Non è facile. Castelluccio di Nota. Questi sono i laghetti du Flan. Mm. Sì, sì, sì. Questo? Questo è questi sono gli esiti del lockdown, chiusi in casa e quindi abbiamo fatto esperimenti. Questa veramente no, l'ho fatta fuori, in Ah, ma, giardino. Mm. ma questa qua tu crei anche tipo il nero forte dietro, no? Cioè mettendo in Allora, luce. sì, allora in questo caso, visto che erano 2 mesi che eravamo chiusi in casa, avevo ordinato una softbox, è una specie di scatola scura dove puoi mettere delle luci per fare delle Mm. foto chiuse. E in questo caso l'ho fatta con questa softbox, così ho avuto quell'effetto lì.
la luce da Ah, sotto e lo ecco. sfondo nero. Quindi bisogna fare il corso, non c'è niente da fare. Qua. Esperimenti. È il lago Federa, allora qua sì, è la preparazione di questo tramonto. Sì. Facci vedere E meglio. questo è il risultato, sì. Quindi qua con lo smartphone e qua Esatto, è qua con la macchina fotografica. Mm. questa mi piace anche. Ecco. Anche questo è un risultato del lockdown. Questi sono due, come si dice, quelli dei soffioni, Sì, batuffoli. ecco, quelli lì sono messi con una pinzetta, li ho tenuti su con una pinzetta e sullo schermo del computer ho messo uno sfondo con i cuori e questo è il risultato, in una goccia d'acqua che ho bagnato il soffione, insomma. Però, che effetto. Sì. Questo è proprio un Sì, questo è artista bello. sei. Questa è bella, Eh, bella. Ah. sì, sì, sì. Non ho Questa inventato niente io, eh. Io però guardo e sperimento. eh, neanche questo non hai inventato tu. Questa devo tornare perché quando siamo andati nella fora del Vinaria non avevo tutta l'attrezzatura che ho adesso e quindi questa va ripetuta con le cose che ho adesso. Qua vedi che Bisogna. invece di andare tu nell'acqua sono andati loro. Sì, sì. Sempre Isola della Cona, Ragogna, eh, Civetta. Ma ti aveva visto, eh? Guarda, sono andata a cercare le civette nella vigna perché mi avevano detto che c'erano. Io le ho cercate a destra e a sinistra, non le ho trovate. Ormai era ora di andare a lavorare perché sono andata molto presto la mattina e uscendo ho detto: Ma cos'è quella cosettina lì sopra il palo della vigna? Guardo, oddio santo, ho detto: Guarda, veramente, io non credevo ai miei occhi. Lei era nascosta dietro la foglia E ti guardava? e mi guardava, guarda, spettacolo, spettacolo, veramente. Emozioni. Ecco. Questa è Qua mm, sei salita in questa- alto. eh. No, qui era scendendo dal Passo Giramondo, quella lì è la foto che ha vinto il concorso per il puzzle della Ravensburger. Questa o questa? No, no, quella indietro, quella lì, sì, quella lì è diventata un Ecco. puzzle. Ecco che Sì, dicevi, no? Che hai vinto il concorso, no? sì, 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 questa ha vinto il concorso. E in quanti eravate lì? Cioè Vincitori? c'era un In quanti tema da siamo? seguire? Sì, sì, quanti erano a partecipare? Oddio, partecipare non lo so. Io sono incappata in questo concorso sempre durante il lockdown. Ho visto che la Ravensburger aveva questo concorso, manda una foto del tuo luogo del cuore e io ho mandato Bordaglia perché quel giorno lì veramente mi è rimasto nel cuore per la Mhm. compagnia, per la giornata stupenda che abbiamo passato, per la situazione che abbiamo trovato, insomma, tante cose. L'ho mandata e sì, ho trasmesso queste emozioni che avevo e Mm. quindi è stata presa per il concorso. Mm. Bene, bene, bene. Adesso andiamo un po' più veloce che vediamo un po' di Mm. foto qua. Questa l'avevamo già vista. Bella questa, eh? Mm. Li hai beccati? Sempre nei Pioppetti, ma ci sono, se vai nei Pioppetti o di qua o di là li becchi. Loro si accorgono di te molto prima, ma Ma sono sì, sempre sì, lì perché si sono sì, mimetizzati, sì, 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 gli sì. stessi colori. Beh, insomma, devi avere un po' di occhio per scorgerli, perché non sono vicini quando li vedi. Mm. Eh. E questa ha detto, Eh, si è addirittura girata per te? Guarda, questa ci siamo, io l'ho rincorsa per un po'. Lei
lei camminava e io gli stavo dietro a distanza e ogni tanto si girava a vedere dov'ero. Guarda, una situazione veramente emozionante. Ci siamo rincorse per un bel po'. Questa situazione è stata fantastica. Lei si girava, io andavo avanti, dopo lei continuava. Bello, bello. Sì, non aveva Mm. paura di me, sai? Ah, ecco. Sì. Sì. Ma nemmeno io, eh. Eh, eh, ecco. Ecco, ecco, ecco. Quindi, raccontami un aforisma che Sul- ti appartiene alle foto, così. Allora, Cosa sì, vuoi beh, dirmi? ce n'è più di uno. Allora, ce n'è un paio che sono, beh, famosi oltretutto. Uno è fotografare e porre sulla stessa linea di mira la mente, gli occhi e il cuore. Quindi quando fotografi questo fai, insomma. Mm, E un altro è che quando, aspetta, vediamo se me la ricordo, che non fai solo una fotografia con una macchina fotografica, ma aspetta che l'ho, tu metti nella fotografia tutte le immagini che hai visto, i libri che hai letto, la musica che hai ascoltato e le persone che hai amato. Insomma, in una foto c'è tutto di sì. te. Ah, c'è tutto. Eh. Cioè, la foto cioè, È quando il scatti frutto una di quello che sei foto, tu. ma però spiegami questa cosa, cioè la posizione che tu hai, perché comunque è l'osservare, quello che tu vedi, riesci a trasferirlo lì, no? Cioè la foto ti Esatto. emerge quello, no? Che dopo quando tu guardi ci sono tutte Insomma, quelle cose cioè io posso essere nello stesso luogo, ma la foto sarà diversa la mia dalle tue. diversa, sicuramente, ma noi abbiamo fatto queste prove, siamo usciti tutti a fotografare Venezia in notturna, per dire, oppure siamo tutti usciti a fare foto al Parco delle Sorgive o ai Pioppetti, però se tu vedi, ognuno di noi ha Mm, prodotto foto dello stesso identico posto completamente diverse, quindi sì, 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 la foto ti rappresenta. Mm. mm. Rappresenta quello che sei. Questa è Castelluccio di Norcia, perché anche lì siamo arrivati all'alba, abbiamo viaggiato tutta la notte, siamo arrivati all'alba, siamo stati in giro tutto il giorno, abbiamo fatto poi anche la notturna. Venezia di notte. Mm, Mm. sì. Questo è Bibbione invece. Mm. Ah, Bibbione, vedi? Mm, mm, mm. Quali Eh, vediamo? Ah no, aspetta. No, no. Stop. questo è il lago di Dov'è Misurina. questo qua? È in Ah, Veneto, sì, sì, sì. Lago di Misurina. Abbiamo sì. Che fatto. uno magari ci passa e non fa la foto, invece tu ti sei eh, fermata a fare la foto, no? mhm, Come si dice? mm. Lì sì, lì abbiamo fatto tutto il giro del lago, una camminata proprio, sì. Mhm. I miei fiori. Ecco, Ecco, la foto, lo scatto tipo questo, no? Che è un macro, sì, ti questo fa macro. vedere esattamente anche certe cose che non le vedresti tu, no? Ad Mm. Sì, d'occhio sì, no, nudo. no, no, non le vedresti, magari non ti soffermi a guardare un fiore sotto tutti gli aspetti del fiore. Quindi a me piace proprio trovare i particolari. Eh. Mm. Le Anche questa è tracime in particolare. notturna, sì. Pensavamo di non beccare la Via Lattea perché era brutto, era molto nuvoloso quella notte lì, invece si è aperto per, Mm. non so, 5 minuti si è aperto il cielo e siamo riusciti a fare lo scatto della Via Lattea sulle tracime. Incredibile, sì. È incredibile, rischiavamo di tornare a mani vuote, però insomma. Questo è Monte Paterno, sempre lì a fianco delle Tre Cime.
E niente, tra le nuvole si è aperta questa situazione bellissima. Ah, ma sei fortunata allora. Boh, non sempre, non sempre. Io ho fatto anche viaggi a vuoto, quindi parecchi. Non si capita di uscire e, sì, e Mm, tornare a casa con niente. Mm. Questo è come vedi. una punta di uno spillo, quel funghetto lì. Sì, Poi- infatti. mm. Eh, Questo è il torrente Torre. mm, Anche questo è una fermata al volo proprio. E stavamo andando forse sull'Arzino e quindi bloccato la macchina e lì preso la sì. situazione immediata. Sa cascata Caprizi, un fascio di Eh, luce su un crocus, mm, mhm, mm, mm. iris. Mm. Qua ci sono... Questo non l'avevo mai visto, tu sei riuscito a fotografarlo? È un crocus, sì, sì. Sono a Bagrado, Mm, molto beccato. romantico, sì. Questo è un po' meno romantico, ma insomma. Passiamo da un estremo all'altro, perché così si vedono anche i contrasti, le foto, la diversità, no? Ma le tue foto Esatto. si assomigliano o no? O spazi con i colori? Ti piace magari fotografare un colore? Ma no, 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 io fotografo le stagioni più che i colori, quindi questo per esempio sembrerebbe un autunno, in realtà l'ho fatta pochi giorni fa nei pioppetti, che le foglie nuove dei pioppi hanno questo colore. Mm. Ah, Sì. vedi, sì, Eh. esatto. Cioè, il nuovo che avanza. Sì, esatto, esatto, sembrerebbe una foto Mm. autunnale. Sta un'alba su a Monteprat, Cadramazzo, Questo è qua con la neve, no? Palude di Warbis. Dov'è? Palude di Warbis, verso Son Plago, mi pare, giù di là. Dopo Lago dei Tre Comuni, di cos'è il lago di... Sì, vicino all'altezza di Gemona, Bordano, Sì, Cavazzo Carnico, da quelle Cavazzo parti. Carnico, sì. Mm, mm. Anche qua un bel riflesso. Sì, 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 fenicottero. Che Ah, effetto, eh? sì. Sì, un quadro. Ah, qua? Questo è Rio Barman a Stolbizza, Ah, Stolvizza, Varresia. sì. Sì, sì. Sì. Ma devi andare Eh, su abbastanza, per prenderlo questo. Oltre sì, risulta. dalla cascata, diciamo così, sono tornata un po' indietro cercando proprio di trovare queste cascatelle sul corso del fiume. E, sì, bella situazione anche quella lì. Sì. Mm. Questi pioppetti di Codroipo. Eccolo là, questo si vede poco, ma capriolo. Lago di Ah, sì, Mon. sì, è vero, è vero. Aspetta perché sì. Sì, però si vede, Si cioè, vede, lui ti vedeva. c'è. Sì. E questa? Eh, Questa è a Perché Aris, il fiume aveva piovuto parecchio, il fiume Stella era un po' uscito dal suo mm, corso e quest'anno, questa è la no? famosa, sì, Questo, però quest'anno, sì, sì, sì. sono stato anch'io lì, però ho fatto una foto Ah, diversa. ecco. Sì, sì, una bella situazione anche qua. Mm. Venezia. Venezia è notturna, deserta, bellissima. Mm. Mm. Ma tu, ecco, tu fai, dicevo, un po' più macro o più foto?
A me piace sia paesaggio che macro spazio. Ecco, questo è la foto della fiaba del paese delle bolle della Pierina Gallina. Ecco, lei ha scelto una delle mie foto, che è questa, per rappresentare la fiaba, insomma, del paese delle bolle. Ecco. Ah, e dove si trova questa fiaba? Bisogna prendere il libro Eh, e leggere la storia. ma è quindi in vendita il libro? E Ma fra pochi è una, giorni dovrebbe uscire, sì, sì, ma sì, è sì, una sì, ma proprio copertina giusto. questa? No, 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 O è dentro. È una raccolta di fiabe, come ti dicevo prima. Ogni fiaba è stata, diciamo così, abbinata a una foto, a un dipinto. quindi Merita, merita. l'hai fatta su richiesta, no? Questa? No, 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 no. Questa l'ho fatta Ah, durante il lockdown e quello lì bevevi la birra? no, è olio veramente. Ho versato dell'olio Ah, in una bacinella di acqua e poi ah, con l'obiettivo macro trovi queste situazioni, queste bolle, queste mm. poi insomma c'è un po' Qua da giocare, un giocare. po' hai piantato un po' di alberi per fare la foto. Esatto. Eccolo qua, il puzzle, no? E quindi te l'hanno... l'hai fatto poi il puzzle tuo, no? Si No, trova anche in Italia. no, no, si trova nei negozi di giocattoli, lo trovi su Amazon, dove vuoi. Io ne Eh, ho alcune scatole, devo ancora cominciarlo, però lo farò ovviamente. ma c'è scritto, sì, qua, c'è la firma che Altro l'hanno che c'è lasciata. scritto. No, no, Eh. c'è scritto Paola Tognutti. Ah, Ma che... sono bravo. No, devo controllare io che sei tu. Bene, bene, vai, scritto in grande qua sopra, te l'hanno messo. Ah sì, c'è scritto, hai controllato. Cioè, Bene, bene, e questa qua cos'è? Questa cosa qua che è stata illuminata, perché se no non si vedeva. vediamo. Non vedo cosa mi... Come non vedi? Ti arriva No, in ritardo. io non vedo Adesso. quello che stai mostrando. No, Ah, adesso... Ah, ecco, scusa, ok, scusa, sì, sì, sì. scusa. Adesso vedo. Sì, siamo a Castelluccio di Norcia e abbiamo voluto tentare questa foto con una torcia molto forte e volevamo spaventare la Via Lattea che ovviamente... Però sì, è venuto fuori un bel effetto, no? Sì, sì, sì. Mm. Mm. Ecco, questi sono... Di qua no, dicevo che... Ok, sono io. Certificata. Certificata. Mm. Anche questa è bella, Questa è bella, mi sono portata su tutta l'attrezzatura durante un'escursione su Pramosio, passato il lago a Vostanis, sì, siamo saliti Sì, ancora e questo era il tramonto. Mm. però lì Bella è un situazione. attimo, eh. Lì è un attimo, però eravamo preparati perché siamo arrivati in tempo, quindi abbiamo avuto il tempo di prepararci e aspettare quel momento lì. Mm, sì. Qua vince il primo premio Paola Tognutti. Mm, Venezia. Ecco qua. Ma sono sempre lì che ti Eh, aspettano. mm, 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 mm. Cioè, qua hai Sì, fatto questa. bingo, cioè il Qui ho fatto sole un e bingo. l'oro. No, Eh? non è il sole, è la luna. La È un luna, sorgere sì. della luna. Sì, sì, sì. Ah, e quindi ancora più difficile. Sì, sì. Qui Sì, siamo ma andati cioè, tu eri lì per la luna e sono venuti lì loro.
Allora, speravamo di trovarli perché c'era stato qualcuno prima di noi, aveva detto che su quella collina lì si poteva, avendo fortuna, beccarli. Beccarli con la luna che sorge è veramente stato bingo. Lì sì. Sì. E che io sì. Sì, veramente, a parte l'emozione, ma poi loro fermi lì, bello, bello, bello. Mm, Mm. Anche qua complimenti, grazie. no? Sì, sì, Qua, sì. qua non è il carpe diem, qua è il colpo di genio, perché Sì, soprattutto sì. il bianco, il contrasto, bello. Mm, mm. Sì, volevo fare una foto un po' diversa di Villa Manin, siamo usciti a fare, anche qua era una notte, non siamo stati lì tutta la notte, anche perché Villa Manin ce l'ho sulla porta di casa. Però insomma, quando ho visto questa cosa qua mi è piaciuta e mi son Uno messa lì. scorcio. Volevo Anche perché questo. qua, questo è uno scorcio che comunque, no, qua ti faccio complimenti perché tutti hanno una foto, tutti sono stati a Villa Manin, tutti hanno fatto le foto, ma questa qua è l'unica che ho visto, no? Mm. No? Non è Dovresti facile metterla come... trovare. Perché non la metti come foto copertina questa? La metterò. Forse è stata anche, chi lo sa. Sì, lo so. Anche Sì. questa è bella. Mm. Questa qua le ho tenute per adesso, che quindi vediamo quanti la vedranno, perché... Il finale. È no? camomilla questa, camomilla. Ah, Ecco qua. vedi, non sapevo. Mm, mm. Pensavo che era... Bene, Paola, è stato un piacere, quindi noi adesso abbiamo già preso un impegno di fare altre due interviste, una con, con chi vince il Devo contest e con una chi con la vince il con scrittrice, no? Va bene, ok. Metterò una buona parola e vedremo di fare Ecco. anche questo, sì, più che volentieri. Ok. Bene, ti ringrazio, è stato un piacere. No, grazie a te, è eh, stato un piacere per me e spero che insomma vi siano piaciute le mie foto e che insomma abbiano passato una bella serata chi ci ha ascoltato, mm. insomma. Ok. Allora, chi si è collegato più tardi potrà rivedere dall'inizio, può anche lasciare i commenti. Dopodiché, tu hai anche un sito tuo, No, sei su non ho Instagram, sei su sono YouTube. su Instagram come Mm. paola.toniutti e basta, non ho altri spazi. Quindi pubblicherò anche lì qualcosa di te Ok. e poi anche su YouTube chi vorrà vedere ci sarai se uno ti cerca interviste d'autore Paolo Toniotti e quindi anzi lì farò un po' anche dei capitoli, quindi se uno vuole vedere alcune cose particolari basta cliccare sul capitolo e le timeline e viene fuori l'argomento. Va bene, Va bene. grazie, è stato un piacere. Quindi se volete seguirla iscrivetevi al Circolo Fotografico di Codroipo, no? Altro Che lo che. porti avanti tu e insieme a tante altre belle persone che danno, beh, perché i corsi in quanti siete che organizzate, no? No, i corsi si fanno a numero chiuso, dipende, ultimamente al massimo 10 persone, insomma, ma vengono messi gli avvisi No, su. Sì. dicevo chi tiene il corso, in quanti siete a tenere il corso? Ah, uno di solito, poi dipende dal corso, insomma, c'è chi. Sì. Sì, dipende dal corso. Comunque Quindi uno può solitamente una scegliere di persona fare sola. magari il corso per il macro, il corso per la natura, il corso, cioè ci sono più tipo a seconda di quello Sì, che sì, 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 uno... sì. eh. Sì, altro che. Mm. Bene, Certo. grazie Paola, ci sentiamo presto, seguitela su
su Facebook e su Instagram, così vedete le sue foto belle. Va bene? Buona serata, grazie a tutti. Ciao. Sì, ciao, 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 ciao. ciao.